Si va a...? No, va a fuggare! No, si va a fuggare! Si vede, si vede! Sta ganando, non ti vado un siccito! Si vede! Ma non ti vede! Che vede! Sta guanando? Che vergüenza! Che vede! La cucinita! Si! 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 Si vuole, si vuole! Si vuole, si vuole, si vuole! Si vuole! vai la origina vai la origina attiria la hernia vai la formare vai, la tornare tu forma da qui esto direi la tornare